Agar. Non sento più l'urto dell'acqua nell'otre, né sotto il calcagno il cammino. Il passo è vinto dal deserto. Ti guardo, sei il pegno di tutto il dolore. Non sento più l'orgoglio che mi perse. Tu riposa all'ombra del cespuglio, non gridare. Non sento più cos'è essere madre. Solo il dovere di far finire il giorno, finzione di una meta. No, più niente. Perché allora riaffiora, si fa forza, una scintilla in gola, questa sete? La preferita. Che lunga lotta la notte in cui ti cedetti il nome e il sogno che mi spettava. Sorella mia, quale forza, quale disperazione mi dava la giovinezza e il freddo della tua vergogna, di una tua esclusione. Anche nel corpo privato di baci, inchiodato dal buio all'ascolto come il segugio dei vostri respiri, sentivo vivo il privilegio. Ora il corpo è cambiato. Il lutto non è più delle labbra, ma del mio seno asciutto. Dalla soglia ho visto il dono al ritorno. Mille notti in baratto varrebbe l'amore di un figlio. Rahab. Vengono a me da dentro la cinta, spinti dal freddo delle loro certezze, e anche da fuori, dal deserto che confonde le mie carezze con le carezze amate. Pane caldo il mio corpo, vivanda che a nessuno si nega. Vivo tra i mondi. Dal margine si vede il tempo, uguale, steso sopra la cesura. Eppure, questa volta, ho scorto un lampo e il mio destino come un fiato sotto steli di lino, un vuoto nelle mura. Cambiano i potenti, fanno la storia. Io chiedo solo una cordella rossa e ciò che posso, salvare chi amo attraversando me stessa come una finestra sulla vita che passa.